Non capisci mica, dici, arrivi mica capì quanto tempo che vuoi per trovare una ricetta per eliminare i rifiuti. Su di noi non fai mica giù tantissuato, un bruso vede tutto. A proposito di ricetta, al cibetucco che mi esulcino con la carne secca... Argentina! Queee? A chi era carne secca che vuoi dire l'Argentina che vuoi altri? Martuff! A si ridere a Diff, con la carne secca il preciutto. Giovanna, a tu ora arriva mica a dire che l'amica sono macellare, dai, eh? Ti sa, che mi sono sicura che no carne secca, un preciutto come un gannumi in mezzolcino ti può sognare a te, caro del mezzino. Mi dispiace per la carne secca con i miei problemi. Quell'altro sa che l'è? Il preciutto. Il preciutto? Amm, che l'amica dal tutto è il preciutto? Giovanna, sa che l'è il preciutto? Il preciutto, la calaparte, porceli che va da chi l'è a chi l'è. Giovanna, ti rifò la ganna che non si capisce più se. Uuu, stupido! Ma no, Giovanna ho capito che tu sei riparlato del jambon, dai. Scusa, su di non mi ha detto sì, eh? Sì, però c'è il preciutto, c'è il preciutto, c'è il preciutto, c'è il preciutto, c'è il preciutto. Noi, per esempio, facciamo un jambon perché jambon è una parola quasi onomatopeica, capisci? Sono ben mica niente, ma certe parole. Oddio, onomatopeica, voglio dire che un sondra parola stessa ha il contenuto un senso da quel che lei esprime. Ma sono... No, te sì. No. Te faccio un corso per adulti per di cui ropi lì. Allora, te spieghi in maniera più semplice. Sento la parola jambon. Sì. Già di per sé stessa la parola rende l'idea di qualche cosa di buono. Jambon. Eh? Jambon. E invece gli altri. Pressutto. Mi sentivo dire, pressutto, voglio in mente brutto, voglio in mente farabut, voglio in mente magut. Sono io, Giovanna. Ma è, tappé? No, adesso che pensi, non so cosa le cava frega. Gli altri va frega un raddoppio in fondo alla parola. Sì. Que? Salciamauf, pressutto. È molto più dolce che... Pressutto. Vedi di me, una sua misolcina, arriva su in qualche beigro lì e diciamo, Sura, la madame ha tagliato da pressutto. Sì. E invece bisogna dire, Sura, l'ha dato fai da pressutto. È il raddoppio. Il raddoppio in fondo alla parola. Chi che è che Drei ha parlato di raddoppio? No, se vado a dire... Chi che è che Drei ha parlato di raddoppio? Se vado a dire... Alemiga, mille lupe. E dai. No, perché a mio nome di Locarnese avreste a rivendicare il raddoppio dalla Galleria Mappo Morettino. Ma papi e se va... Certo, certo. Allora è finita che Locarnese venne a trascurare. Chi che è Locarnese? Eh? Il figlio della serva di Volf. Ah beh. Allora non mi volerà raddoppiare la Galleria del San Bernardino. Che c'è da riappiando giusto. Certo, sì. Ma papi e se va allora? Allora non. Non da Lugano. Non da Lugano che mantengono tutto il cantono. Sì. Perché tu adesso mi raddoppiare. Appunto, appunto. Cosa vuoi avere una raddoppia cosa? Il tunnel da Bess? Ma... Ma papi e se... Quell'applauso... Che poi devo fare anche a Sparmigal nel far piacere. No, no, no. Sì, lunati. Ma anche in me, qua anche a Lugano, e lo dico in italiano, ci sono le mostre. Ah, i mostri. No, le mostre. Che stai quella dal Munch, che stai quella dal Modigliani. Sì, ricordo. Che colonne, che couve da gente. Quindi, noi di Lugano, da sempre gente acculturata, chiediamo il raddoppio della Galleria d'Arte Moderna. Ma... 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 Oh... Questa volta c'è più la rintuola, Sasha. Dai, Paolo, dai. E allora, non da Belinzona, e poi va al di sonno. Non va al di sonno cantando. Non canta? Ma mia non come gruppo in te. Ah, per solito cantava non adesso, ma Paolino, insomma. No, non... Trist, trist... Tu vitt, tu vitt, di tua... A Belinzona! Tu vitt, tu vitt, di tua... A Belinzona! E' la Belinzona! E' la... A Belinzona! Il paese su e giù dal viaggio alla stazione E l'è un miracolo se tappò me dè qua i due All'unidì, l'unidì, l'è come il martedì, martedì, martedì Al mercoledì, l'è come il giovedì, giovedì, giovedì La stessa roba l'è al tenerdì, tenerdì, tenerdì E alla domenica a l'emmo pesca i sci Ma il sabato, il sabato, il sabato che è il mercato Che è un santa gente che lì ha comprato C'è sta incontro a questa cicciara con la gente Che è sempre un giro, un gran bel movimento Twist, twist! Tu vis, tu vis, a mezzola, tu vis, tu vis Ma in tua! A mezzola, a mezzola, tu vis, a mezzola Dai! Che è la dometta, che è la riva giù di vall Giù di vall, giù di vall Che il verde re, che è al fitta saccavall Saccavall, saccavall Che è il formacciat, che è al venti so prodotto So prodotto, so prodotto Che è qualche venti di spitt Che è il calferrò La cella gira, va da sci La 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 torna è tre e via la lenta Il popolare Si èplate Giù di vall Radoffio dalla galleria Dalla galleria Benedetli Radoffio dalla galleria Benedetli Radoffio dalla galleria Benedetli